Tutto quello che si dice sull'amore è vero. È vero quando si parla dell'amore che dopo anni diventa routine. È vero che se non alimenti il fuoco, dopo un po' la fiamma comincia a spegnersi. È vero che problemi, quotidianità, stress non aiutano questo motore ad andare avanti. È vero anche che l'amore, quello inteso come rapporto a due, ha bisogno di complicità. Altrimenti la passione, l'erotismo sfrenato, quello che abbiamo conosciuto, va a farsi fottere. È vero tutto dell'amore, ma soprattutto che l'amore, quello grande, bisogna condividerlo. E se qualche volta fai in modo che ti distrai e cambi strada, cerca di imboccare la giusta carreggiata. L'amore, complicato, difficile, con i difetti, con i pregi, con le smentite, le bugie, gli attacchi, il panico, le rinunce, le rese, la sofferenza, la gioia, le lacrime, i sorrisi che ritornano. Basta solo ritrovarsi. L'amore che non finisce mai, l'amore che suona all'unisono, l'amore che a volte non ha bisogno di parole, ma complicità, sguardi. L'amore che sa perdonare, capire e non porta rancore. L'amore è soprattutto il rispetto. L'amore di piccole carezze, di inattese sorprese, piccoli gesti che fanno grande l'amore. Piccoli ma profondi, sentiti, voluti. L'amore che dà e che prende, l'amore che è incondizionato. L'amore che per te non è mai stanco, l'amore che non ha orario, che non ha né giorno né notte. L'amore che se ne fotte degli altri, ma è solo ed egoista. L'amore nel bene e nel male. L'amore che sa capire e non infierisce, l'amore che ti dà più di ogni cosa, l'amore che accende il desiderio, l'amore che sa rinnovarsi e questa è una tua virtù. L'amore tra sacro e profano, tra vergine e puttana. Posso amarti, posso odiarti, ma so senza ombra di dubbio che l'amore che ho scelto adesso e per sempre sei tu.